Ciao a tutti e benvenuti in Appuntamento in Giardino. Oggi parliamo di una pianta carnivora bellissima, non tanto diffusa in coltivazione perché ha dei piccoli problemi per quello che riguarda il rinvaso, le temperature minime invernali e la semina, che è anche abbastanza difficoltosa. Questa pianta, la pianta in questione, è il Drosophilum lusitanicum, una pianta incredibile che ha anche un buonissimo odore di miele. Eccoci qua davanti al Drosophilum lusitanicum, una pianta carnivora priva di movimento. Questa pianta non ha le foglie che si muovono alla cattura degli insetti, ma è dotata di ghiandole collose che catturano insetti in quantità anche abbastanza notevole. Devo dire che è piena di moscerini, riesce a catturare anche degli insetti di grosse dimensioni e le mosche anche vengono catturate. In effetti in Spagna, Portogallo e Marocco questa pianta viene raccolta in natura, tagliata e appesa in casa o fuori casa per poter catturare le mosche. Insomma, è una pianta definita un po' pianta moschicida, usata proprio come la carta moschicida. È una pianta che negli ultimi anni viene coltivata tanto. Negli anni 70, anni 80 veniva coltivata da poche persone perché tendeva a morire quasi sempre, perché è una pianta delicata. No, è una pianta carnivora, abbastanza robusta per certi versi, ma assolutamente delicata per altre. Dopo nella coltivazione vediamo il perché. Il Drosophilum lusitanicum è una pianta che può produrre delle foglie che sono lunghe anche 40 cm e in più crescendo crea proprio dei cespugli che si diramano creando tanti ciuffi, e tutti questi ciuffi con tutte queste gocce collose che anche al sole poi brillano attirano un sacco di insetti, quindi questa pianta in questo modo si nutre. Nella bella stagione questa pianta poi produce dei fiori che nascono poi dal centro della pianta, crescono in altezza, superano le foglie e si aprono con questo colore meraviglioso giallo, che fa sempre pensare un pochettino al miele, già odore di miele, in più questi fiori gialli mi fanno proprio pensare a un qualcosa di mieloso. Questi fiori cresciuti poi al di sopra della pianta ad una certa altezza, attirano questi insetti che vanno a impollinare la pianta e dando poi l'opportunità di poter riprodurre il Drosophilum in coltivazione tramite i semi, perché credo che sia probabilmente l'unico modo di poterlo riprodurre, forse da talea di foglie, adesso non mi sono informato bene su internet, io l'ho riprodotta per seme. Per questo ci tengo a ringraziare il mio amico Luca. Luca, ti ringrazio perché l'anno scorso mi hai regalato dei semini, io li ho messi in questo vaso e la pianta è cresciuta. Gli altri sono morti, erano piccoli, purtroppo hanno sofferto di qualche errore mio, ma uno è sopravvissuto ed è cresciuto in questo modo. Quindi Luca, io ti ringrazio. Una pianta meravigliosa, bellissima. In natura questa pianta vive in luoghi aridi, bagnati naturalmente, anche umidi, leggermente umidi, ma è una pianta carnivora da non coltivare come tutte le altre. È una pianta carnivora che non vuole il sottovaso con dell'acqua in modo che per capillarità il substrato ne assorbe tantissima, ma piuttosto è una pianta che va bagnata o per capillarità poi togliendo il sottovaso oppure dall'alto. Io solitamente con un annaffiatoio la bagno dall'alto cercando di non investire con l'acqua direttamente la pianta, proprio per lasciarla il più asciutto possibile. E il substrato può leggermente asciugare tra una bagnatura e l'altra senza doverci preoccupare che possa patire, e poi viene bagnato abbondantemente per garantire per un po' di giorni un'umidità giusta per poter coltivare bene il Drosophilum. Quindi facciamo attenzione alle bagnature, dopo ne parliamo. Allora, questa è una pianta che si può coltivare in esterno della nostra casa, è una pianta che non deve essere portata in casa assolutamente, perché in casa non c'è la luce necessaria per la sua sopravvivenza, è una pianta che vuole il sole, vuole una forte illuminazione per crescere bene. Quindi non portiamo in inverno questa pianta in casa, ma teniamola fuori. Se abitiamo in zone che sono particolarmente fredde, con dei geli veramente potenti, allora piuttosto dobbiamo cercare di trovare una sistemazione che può essere una serra fredda, non una serra riscaldata, perché questa pianta ha bisogno poi di un periodo leggermente fresco poi durante l'inverno, ma attenzione, non freddo. Questa è una pianta che è affine al genere Drosera e al genere Biblis.
Il genere Biblis ha delle specie che ricordano anche un po' il Drosophilum, e il genere Drosera ha anche delle piante che ricordano il Drosophilum, mi fa pensare un pochettino alla Drosera regia, solo che la Drosera regia ha delle foglie molto carnose e non so se lunghe quanto quelle del Drosophilum, perché il Drosophilum ha queste foglie che possono arrivare anche come lunghezza a 40 cm, quindi diventa una pianta di grosse dimensioni. Adesso parliamo della sua coltivazione, perché ci sono delle cose in cui bisogna prestare veramente molta attenzione, altrimenti rischiamo di perdere la pianta. La temperatura per coltivare il nostro Drosophilum deve essere una temperatura primaverile ed estiva anche abbastanza alta. Può sopportare anche temperature di 30 gradi, anche sotto un sole abbastanza forte e caldo, mentre in inverno questa pianta deve essere protetta dalle gelate potenti, quindi una temperatura al di sotto dello zero di meno 15, meno 20 può uccidere il nostro Drosophilum. Una leggera gelata che per qualche giorno si mantiene su meno 1, meno 2 gradi, anche meno 5 gradi, secondo me può anche andare bene solo per qualche giorno. Questo non uccide il nostro Drosophilum, ma sicuramente se abitiamo in zone in cui gela per tutto l'inverno anche abbastanza forte, proteggiamo la nostra pianta. Possiamo proteggerla tenendola fuori casa in una struttura coperta tipo una serra fredda, in cui a ridosso di un muro che prende il sole durante il giorno e lo restituisce come calore poi durante la notte. Quello può essere una zona ideale. Io questo Drosophilum lo coltivo all'interno del gazebo tropicale che ho ricoperto tutto con il nylon, ed è a ridosso di un muro che prende il sole tutto il giorno, quindi di notte le temperature scendono anche al di sotto dello zero di 1-2 gradi, ma mai eccessivamente. Per quello che riguarda il terriccio, è consigliato nella coltivazione del Drosophilum un terriccio in parti uguali fatto di torba, perlite, possiamo aggiungere della pomice, possiamo aggiungere anche del lapillo vulcanico, tutto in parti uguali, in modo da creare un terriccio molto drenante. Io questo Drosophilum lo coltivo in torba con una buona dose di perlite, ho veramente ne ho messa forse più perlite che torba, e in più ho aggiunto anche una leggera dose di sfagno poi all'interno, per contribuire un po' a questa leggera umidità, perché lo sfagno trattiene tantissima acqua. Se esageriamo con lo sfagno, poi alla fine la pianta si trova sempre con le radici troppo bagnate. Questa è una pianta che non gradisce essere sempre sistemata in contenitori in cui c'è acqua di continuo. Diciamo una coltivazione senza sottovaso, in cui possiamo permettere al vaso di asciugare un pochettino. È un terriccio fatto di torba, perlite, lapillo oppure pomice, tutto in parti uguali, garantisce una bagnatura dall'alto e un defluire proprio dell'acqua poi alla base, e in questo modo si bagna il terriccio e non lo si lascia fradicio. Nella sua coltivazione, come dicevo, è sconsigliatissimo il sottovaso, ma solo nella coltivazione di pianta adulta. Quando noi seminiamo il Drosophilum possiamo tenere un sottovaso anche con una buona dose di acqua, perché i semi hanno bisogno poi per germinare di una buona umidità. Quindi il terriccio del Drosophilum deve essere un terriccio anche con torba che assorbe acqua, ma lasciamolo asciugare. Quando seminiamo il Drosophilum, per i primi mesi l'acqua dovrà essere abbondante, perché questi semi devono germinare, ma quando la pianta poi comincia a diventare adulta, quando diventa una pianta di un 5 cm, 10 cm, possiamo di volta in volta diminuire la quantità d'acqua, perché, ripeto, proprio per la sua importanza, la Dionea, la Drosera, la Saracenia sono sempre coltivate con questa acqua nel sottovaso, in modo che per capillarità il terriccio assorbe continuamente acqua. Questo non deve essere fatto col Drosophilum. Quando noi lo teniamo poi esposto al sole, ricordiamoci di controllare spesso comunque l'umidità del terriccio, perché il sole lo asciuga abbastanza velocemente. Come dicevo, sopporta un po' di siccità, ma se lo lasciamo 2 settimane completamente all'asciutto, questa pianta può soffrire tanto e morire sicuramente, quindi sempre leggermente umido. Mi sono ripetuto spesso in questo passaggio proprio per l'importanza delle bagnature del Drosophilum. Per quello che riguarda la luce, questo l'ho già detto, sole pieno, primavera ed estate, ombreggiamolo leggermente se vogliamo schermare leggermente nelle ore più calde del mezzogiorno, ma lasciamogli prendere di nuovo un bel po' di luce, magari nel pomeriggio, anche nel tardo pomeriggio, una bella dose di luce solare. Questo permetterà al Drosophilum di crescere proprio al meglio.
Se lo coltiviamo all'interno di una casa, lì c'è veramente poca luce, possiamo usare delle lampade per coltivare Drosophyllum, ma io preferisco coltivarlo fuori, proprio perché quando lo si guarda, come sto facendo io in questo momento, in controluce, si vedono tutte queste foglie brillare con queste gocce meravigliose di colla che catturano insetti. Sembra quasi un gioiello questa pianta, è veramente affascinante e bellissima. Adesso parliamo di una nota delicatissima, che è il rinvaso del Drosophyllum. Il rinvaso del Drosophyllum non andrebbe mai fatto, tranne in casi veramente di necessità, come rottura del vaso, come malattia magari della pianta, perché si cerca di salvarla in qualche modo, ma se riusciamo a non rinvasare il Drosophyllum, questo sarebbe ideale perché garantiamo alla pianta una lunga vita nel nostro vaso. Il rinvaso può uccidere il nostro Drosophyllum, quindi attenzione. Questo vuol dire che quando riceviamo i semi e lo seminiamo, usiamo dei contenitori che sono sempre abbastanza grandi per ospitare già le piante adulte. Può sembrare un paradosso veramente mettere un semino, 2 semini in un vaso grosso così, ma è necessario perché sono piante che non amano essere disturbate. Qui ne avevo 2 di Drosophyllum. Uno è cresciuto bene, come potete vedere, l'altro che cresceva in una zona vicina è stato disturbato da me perché all'interno cresce una pianta di palude, una cannetta di palude che cresce in molti vasi delle mie piante carnivore. Io con la forbicina sono andato a tagliarmi tutte queste foglie che non sono del Drosophyllum e tagliando e tirando ho tirato fuori quel piccolo Drosophyllum. Che cosa è successo? Che l'ho rimesso subito all'interno dello sfagno perché ho detto cavolo, ho fatto un errore gravissimo e in effetti quella piantina è morta, mentre questa che non è stata disturbata è cresciuta, come potete vedere è diventato un piccolo bel esemplare perché può diventare anche molto più grosso il Drosophyllum, molto più cespuglioso. Quindi attenzione, non rivasiamo, usiamo subito un vaso adatto. Il vaso adatto in realtà dovrebbe essere di terracotta, proprio per garantire anche un po' di traspirazione del terriccio, uno scambio con l'esterno. Io ho usato un vaso di plastica, non avevo un vaso grande di terracotta, ma si può coltivare anche in un vaso di plastica. L'unica cosa è che bisogna annaffiare con attenzione, perché la plastica tende a tenere più umido il terriccio all'interno rispetto a un vaso di terracotta che si asciuga più facilmente, scusate. Bene, adesso parliamo di una nota dolente un po' per ottenere le nostre piante di Drosophyllum, queste meravigliose piante. La semina, perché questa pianta solitamente l'abbiamo in casa perché l'abbiamo seminata, altrimenti viene acquistata direttamente con piantina online. Io preferisco la semina perché mi piace sperimentare, vedere un po' quello che succede, però è anche vero che i semi germinano con tanta difficoltà, ma arrivano poi a germinare. Dobbiamo soltanto avere tanta pazienza. I semi che mi sono stati regalati da Luca sono germinati dopo un mese e mezzo, quindi ho tenuto sotto osservazione sempre il vaso, lo sfagno continuava a crescere, ho detto qua sommerge tutto, ma poi improvvisamente dallo sfagno ho visto uscire poi delle cose brillanti, pensavo fossero dei semi di drosera rotundifolia, visto che ne ho una marea ovunque, e invece no, erano delle piccole piante di Drosophyllum lusitanicum. Ci mettono tantissimi semi a germinare, quindi quando li mettiamo nel nostro vaso aspettiamo 1 mese, 2 mesi, 3 mesi e non bisogna demordere, bisogna sempre tenere umido il terriccio perché nel caso della semina il terriccio deve essere mantenuto sempre molto umido, non lasciamolo asciugare mai e seguiamo il processo appunto di germinazione dei semi che abbiamo sistemato. Prima o poi vedremo spuntare delle piccole piantine. Ho letto che la difficoltà dei semi di Drosophyllum nel germinare è data anche dalle temperature e probabilmente se noi seminiamo il Drosophyllum in piena estate, quando c'è questo caldo cocente, faranno più fatica, mentre a quanto pare dalle letture che ho fatto su un libro sembra che i semi del Drosophyllum germinano con più facilità, anche se ci mettono un pochettino, con temperature fresche e questo mi fa pensare che in natura la pianta produce i suoi fiori, magari in tarda primavera, inizio estate, i fiori vengono impollinati, poi c'è tutto il processo di creazione del seme all'interno del fiore, il fiore poi deve avere quel periodo in cui comincia a seccare
il seme diventa maturo e cade, probabilmente cade poi nel terreno a fine estate, e quindi queste temperature fresche danno la possibilità al seme di germinare con più facilità. Questa è una lettura che ho fatto su un libro, e ho letto anche qualcosa su internet. Potrebbe essere vero che succede proprio questo. Quindi probabilmente il periodo adatto per seminare il Drosophilum può essere la fine dell'inverno, l'inizio della primavera, oppure la fine dell'estate, l'inizio dell'autunno. Può essere un periodo adatto. Adesso io non ricordo quando Luca mi ha regalato questi semi, ma mi sembra che fosse proprio la primavera, e quindi per questo dopo un mese e mezzo ho ottenuto le mie piante. Ricordiamoci con la semina di non seminare in vasi piccoli, assolutamente no, perché queste piante patiscono il rinvaso, e quindi prendiamo un vaso magari di queste dimensioni e sistemiamo all'interno magari 3 o 4 semi, così nel caso di perdita di qualche seme almeno 2 riescono a germinare, e un vaso come questo può tenere anche 2 piante di Drosophilum. Non può contenere sicuramente 10, perché poi bisognerà dividerle, e quindi attenzione, cerchiamo di capire bene dove sistemare nei nostri semini di Drosophilum, proprio per dare ad ogni pianta più o meno il suo vaso in cui non verrà più disturbata. Quando seminiamo il Drosophilum ricordiamoci che per i primi mesi di crescita della pianta il terriccio deve essere mantenuto umido. Qui l'umidità può essere come quella di tutte le altre piante carnivore. Addirittura io tenevo questo contenitore all'interno di un contenitore molto alto, e il livello dell'acqua era mantenuto sempre su questa altezza, quindi immaginate quanto era bagnato il terriccio. Questo ha permesso alle piantine di crescere bene. Poi, man mano che la pianta diventa un po' più grande, noi diminuiamo sempre di più il livello dell'acqua fino a far sparire il sottovaso. Quando abbiamo una pianta adulta di un 10 cm, già una pianta, non dico adulta, ma già cresciuta abbastanza, questa comincia a non aver più bisogno di tutta quest'acqua, ne vuole sempre un po' meno, e quindi di volta in volta con la crescita delle piantine noi diminuiamo il livello dell'acqua fino a far sparire totalmente il sottovaso bagnando dall'alto, e in questo modo il Drosophilum non correrà il rischio di marcire, ma crescerà un po' come in natura, con questo terriccio che viene bagnato dalle piogge e poi tende ad asciugare leggermente, anche abbastanza in maniera un po' decisa, e per essere bagnato poi nuovamente con le piogge. Bene, siamo arrivati alla fine di questo video con Drosophilum lusitanicum. Vi ricordo di iscrivervi al canale Appuntamenti in Giardino, azionare la campanella per avere sempre gli aggiornamenti sui nuovi video, e tra l'altro se avete dei buoni successi di coltivazione con il Drosophilum scrivete pure nei commenti, così affrontiamo questo argomento, ne parliamo insieme e aiutate anche me magari a capire quali sono i piccoli errori che faccio anche io nella sua coltivazione. Magari nel video ho descritto delle cose che probabilmente magari vanno fatte leggermente in maniera diversa, però vi parlo per esperienza, almeno io l'ho coltivato così e ho ottenuto questa bella pianta, e quindi se questi consigli di questo mio metodo di coltivazione può arrivare a voi per aiutarvi a coltivare il Drosophilum, ben venga. Stessa cosa faccio anche io con i vostri commenti, in modo da imparare insieme come coltivare sempre bene le nostre piante da giardino, piante carnivore, piante tropicali, insomma ce n'è per tutti i gusti. Io e Felicino, che è venuto a guardare il Drosophilum, vi salutiamo e ci vediamo ad un prossimo appuntamento in giardino. Ciao a tutti, grazie. Ma sei bello.